L'estate in Valsesia si fa invitare dalla musica cosiddetta d'aria aperta, anzi apertissima, che è sfiata allegramente dalle bande di tutta Europa, convenute a Varallo per il concorso internazionale dei corpi musicali. No amici, non è una ripresa al rallentatore. Gli scozzesi, pure in questo, sono un po' eccentrici. Comunque anche tra loro c'è la legge del compenso. Per le bionde figlie di Scozia l'estate a Merano è ormai giunta ed esse lo accolgono con un festoso palletto improvvisato nel parco pubblico. Grazie a tutti!